per entrare in discoteca ci vuole la lista. Io mi metto in lista amici così mi faccio dare 2 consumazioni. Io mi metto in lista Capodanno così mi danno una bella bottiglia di champagne. Bravo. Io mi metto in lista figli di fiori così mi faccio mettere nel primè. Bravo, maestro, e lei? Io mi metto in lista policlinico. E perché? A così mi faccio fare un attacco. Maestro. Se fa mettere fuori a fare l'attacco. Minchia che sogno foso. No, si dice sono fatto. Minchia che sogno fatto. Ragazzi, mi raccomando, Aspetta, su che fusi mia che sale. Vai, fatelo l'applauso. Allora. Ecco. E comunque là è pieno di ragazze e per abbordare le ragazze dobbiamo appoggiare. Ci dobbiamo appoggiare. E allora io sai che faccio? Mi appoggio la testa al bar, così casomai lei parla, io bevo. Bravo. Allora io mi appoggio la testa nella macchinetta del fumo, così male che vada, io fumo. Bravo. Maestro, e lei? Io mi appoggio un nopalo. Ah, della lap dance vuole fare il figo. No, quale figo? La testa che mi pesa 100 kg. Maestro. Lo capisci? E comunque ragazzi, le discoteche là sono a 7 piani, ogni piano c'ha una musica diversa. Io per esempio spero che mettano la mia canzone preferita, O Maria Salvador. Io spero che mettano la mia canzone preferita, Sballando. Io spero che mettano tanti auguri. Ti piace Raffaella Carrà? No, faccio compleanno. Auguri. Maestro, e lei? Io spero che mettano la marcia funebre. Ma quella è la canzone dei morti. E picchio de paro vivo. Maestro. Cenerentola, Biancaneve e i settenari, la bella addormentata, non so cosa aveva fatto, la bella, perché girava a giocare chi da giusto, cioè chi si pigliona, 100 anni, a bella 100 anni, caro e me aspettavo il principe azzurro e ci aveva a dare una passata, che se era io principe azzurro, ma che aveva a trovare. A una caro e mi roppo 100 anni, non le basare una bocca, ma siete pazzi, cioè uno già aveva difficoltà a basare una bocca, roppo di sonno a mogliere, perché a tua magica, amore non mi baci, ma che era da mangiare salaglia e ti dare una passata, no, va fatta una colazione, era una situazione devastante, se Biancaneve e sette nani, ma signore, ma stiamo scherzando, la madrigna pure c'era sempre la madrigna che taleva. La sopportava, la Bianca non la sopportava e sapeva sempre con lo specchio delle mie brame, dimmi chi è la più bella del reale. E lo specchio, pure lo specchio che morrea. Dice tu, fottete, ci dici tu sei la meglio tutta e te ne esci, a chi ti fai contenta? Tu. Invece no, ci diceva Biancaneve, e chi da infocava, chi da si incazza, chi da c'appella ancora Biancaneve, poi stiamo cuore Biancaneve, e chi da infocava, dici tu, e chi da mischina Biancaneve se ne a pagare in mezzo al bosco, dove si andò a rifugiare dentro la casa di sette nani che stavano ignomi, che stavano in mezzo, si vettero spuntare questa femmina che mischina a passare in questa casa tutta chinata, appena già vettero una femmina mica chi si italiano ci dà, che bella. E noi ce ne andiamo a fare con chissà. Io a finire di fare nei sei che mezzo all'albero. Che poi Biancaneve camminava pure a così tutta la noia, che non poteva dire neanche vi faccio un pisolo perché giustamente la voce, cioè a noi ce ne andiamo a tocca. Alcuni cantanti bravi poi per carità, cioè avete il vostro Franco Battiato che lui quando canta la canzone non è che te la fa solo ascoltare, tu la vedi la canzone. Passammo l'estate su una spiaggia solitaria e già arrivava l'eco di un cinema all'aperto e da lontano un minatore bruno tornava. Cioè tu sapevi, solo un coppa a spiaggia così. Ti giri da lontano insieme a quelli che vengono cocco. Ti arrivano con una luce in fronte. E tu dici, a quelli che è? Tu ti spiaci, Bruno Minatore. Cantanti bravissimi, no? Poi in Italia abbiamo avuto anche, per esempio, bravissimo, che gli vuoi dire, a Vasco Rossi. Anche le canzoni insospettabili,
Se li cammina per la strada senza nemmeno, boom, e va per terra. Guardare per terra. Ma era meglio che ci guardava per terra. Ligabue. Io non lo so quanto tempo abbiamo, quanto ne rimane. Io non lo so se c'era tutto scritto, ma com'era scritto. Io non lo so che cosa avviene dopo. Io non lo so, non sai un cazzo, niente. È proprio lui così, si inventa le scuse, perché quando fa la canzone c'è sta l'altra qua. Ho perso le parole. Hai perso pure le parole. Allora ti inventi le scuse come i ragazzini. No, non ho potuto studiare perché la nonna poi mi ha portato. Che cazzo? Certe notti la macchina è calda, dove ti portano decide lei. Certe notti la strada non goda. Certe notti stai a casa, di Cabù. E non devi mettere a dormire, riposi la mattina, ah, bello, perché poi va a un concerto non ti ricordi niente, perché ho visto un concerto, questa canzone fa più o meno così. Ma come più o meno? Hai scritto tu la canzone? Sì, pure, tu ti senti lì, non mi dici e non mi fai capire, ma perché? E dimmi, amore sola, sì pure stai